Vieni Marie Claire, andiamo dal giornalaio così mi compro sorrisi e canzoni così non mi sta a raccontare tutte le trame dei film, Gianni me le leggo da solo Marie Claire, vieni! Sei sempre l'ultima, laggiù, vieni! Ciao Gianni, mi dai sorrisi e canzoni? Marie Claire! O belero, e me l'avrà messo anche in conto, ogni volta è così, ma dato anche Marie Claire Ma no, non chiamavo te, cosa vieni quando non ti chiamo? Oh belino! Oh belino! Ciao!